i campioni d'italia bacicalupo ballarin aldo ballarin dino buongiorni castigliano fadini gabetto grava grezzar loi maroso martelli il nostro capitano valentino mazzola menti operto ossola rigamonti schuber dirigenti e tecnici civaleri egri herbstein lixley agnisetta cortina giornalisti casalbore cavallero tosatti equipaggio meroni dinca bianciardi fangrazi buon aiuto a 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